La siccità rischia di bloccare lo smaltimento dei rifiuti. La notizia è incredibile e si trova sul Mattino di Padova di oggi. L'inceneritore dove vengono bruciati i rifiuti non soltanto di Padova ma di mezzo Veneto rischia di fermarsi. Perché? Perché scarseggia l'acqua per raffreddare gli impianti. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è martedì 19 luglio 2022. La prima notizia del giorno riguarda la siccità, il caldo e le sue conseguenze. Tra queste il fatto che nel canale San Gregorio del Piovego, il canale che attraversa la città di Padova, non c'è più acqua, o comunque ce n'è pochissima, troppo poca forse, per raffreddare l'impianto dell'inceneritore di Padova, l'inceneritore di San Lazzaro, e se non ci sarà più acqua sufficiente per raffreddare l'impianto, allora l'inceneritore di San Lazzaro, gestito da Est Ambiente, potrebbe essere costretto a fermarsi. Cosa succederebbe allora in questo caso, considerando che ogni giorno in quell'impianto si bruciano 500 tonnellate di scarti? Ebbene, a gestire l'emergenza dovrà essere la regione. La destinazione più probabile dei rifiuti sarebbe a quel punto sempre nel Padovano, la discarica tattica regionale, la discarica collocata nel comune di Sant'Urbano, nella Bassa Padovana. Nel frattempo, l'assessore all'ambiente del comune di Padova in sopralluogo sull'argine del Piovego e quindi la giunta Giordani annuncia di essere pronta con un piano d'emergenza. Nel frattempo il livello del Piovego del canale San Gregorio si riduce ogni giorno, le previsioni meteo confermano pieno sole e nessuna possibilità di pioggia, le temperature in ulteriore rialzo verso la soglia dei 40 gradi, di quelli che sono per ora i giorni più caldi dell'anno, e rischiano di far evaporare anche quel poco di acqua che resta nei fiumi di Padova, con queste conseguenze davvero incredibili e fino a pochi mesi fa del tutto inaspettate. Non nel senso che non fosse possibile prevederle, ma nel senso che non sono mai state calcolate. Una siccità record, ma una tendenza questa che rientra appieno nella crisi climatica epocale che stiamo vivendo e alla quale, se non verrà posto un freno, dovremo in qualche modo abituarci. Voltiamo pagina sempre sul Mattino di Padova. Nelle pagine interne una notizia di cronaca: frontale contro il camion in Postumia, muoiono 2 operai di 28 e 36 anni. La tragedia nell'Alta Padovana, San Pietro in Gu, l'incidente per un sorpasso azzardato. L'autotrasportatore contro cui si è schiantata la vettura dice: ho fatto il possibile per evitare l'impianto, ma come nota il sindaco di San Pietro in Gu, è il secondo incidente di questo tipo in appena 2 mesi. In questa strada già spezzate 6 vite in appena 2 mesi. Il sindaco abita a pochi metri dallo schianto di ieri e apre un dialogo col prefetto per trovare soluzioni. Sul Mattino c'è il racconto delle vicende personali dei 2 operai appunto rimasti vittime di questo incidente. Samuel sognava la famiglia in Italia. Gurpreet, papà è valido macellaio, originari di Ghana e India, lavoravano per la MPM di Mantova, stavano costruendo un futuro sicuro e con forti valori. Questo il ricordo. C'è l'intervento della Filt CGIL, il sindacato, che ricorda come il furgone aziendale sia un luogo di lavoro, quindi questo si caratterizza come un infortunio sul lavoro. Certo, è un incidente sulla strada, ma è anche e soprattutto un incidente sul lavoro, dice Andrea Rizzo della Filt CGIL. Non ci sono dubbi su questo, resta da capire la dinamica dell'accaduto e le ragioni che hanno portato alla manovra di sorpasso. Quindi se si sia trattato di una disattenzione, di un malore, di un colpo di sonno. Per il sindacato però è necessario accendere i riflettori su un fenomeno che si sta aggravando e lascia dietro di sé una scia di sangue. Per quanto riguarda gli incidenti sulla strada, bisogna fare i conti con un traffico in continuo aumento, con conducenti che non rispettano i limiti di velocità. Questa è una disgrazia pazzesca, una tragedia.
ma non ci si può limitare alla constatazione della fatalità, qualche provvedimento è necessario prenderlo, qualche azione può essere messa in campo. Forse ad esempio con nuove tecnologie nei mezzi aziendali che aiutino nella guida, segnalino ad esempio la mancata distanza di sicurezza e il pericolo di collisione. Certamente delle strumentazioni costose, ma fanno la differenza garantendo ai lavoratori una maggiore sicurezza alla guida. Nei nuovi mezzi iniziano ad essere installate. La tecnologia, dice l'esponente della Fiat CGIL, può essere di supporto. Nel frattempo però è necessario aggiornare la lista delle morti sul posto di lavoro, una piaga che non riesce a rimarginare e tantomeno a guarire. Il Mattino ricorda come lo scorso maggio in un altro schianto analogo persero la vita, sempre in Postumia, 4 lavoratori. Tornavano dal lavoro sui campi e tornavano verso il Veronese, come in questo caso i 2 operai morti tornavano verso Mantova. Insomma, questo per quanto riguarda la tragedia sulle strade dell'Alta Padovana, negli articoli di Silvia Bergamin per il Mattino di Padova. Noi ora voltiamo pagina e ci spostiamo però a Verona, dove Tommasi presenta la nuova giunta comunale. Il neosindaco Damiano Tommasi ieri si è tenuto il primo consiglio comunale della nuova amministrazione veronese. Contento che nella mia giunta ci sia parità di genere, ha detto Tommasi, è l'inizio di una nuova avventura che ha visto la mia vita e le nostre vite un po' cambiare. Ora l'esito delle elezioni ci dà una grande responsabilità. A presiedere il primo consiglio comunale Veronica Atizzobe, 28 anni, funzionaria di banca, prima veronese di seconda generazione a entrare nell'aula del Consiglio Comunale. Ha detto un orgoglio poter parlare da qui, mentre presiedeva appunto la prima seduta, in quanto nonostante l'età è consigliere anziano, cioè la più votata della lista più votata alle elezioni amministrative. Un buon lavoro quindi alla nuova amministrazione Tommasi. Noi voltiamo pagina, sempre a Verona, il caso del blackface riesploso pochi giorni fa all'Arena di Verona continua a tenere in banco in Veneto. Sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi troviamo un articolo con le dichiarazioni di Erika Baldin, consigliera regionale del Movimento 5 Stelle. Caso blackface all'Arena, Zaia deve intervenire per dire la sua sul tema. Ieri la consigliera regionale pentastellata ha appunto chiesto al presidente Zaia di prendere posizione per aprire una riflessione su questa pratica di trucco teatrale. La questione è stata sollevata in Arena di Verona dalla soprano californiana Angel Blue, che aveva annunciato il suo forfait dalla rappresentazione della Traviata in polemica a una decisione che aveva definito offensiva, umiliante e apertamente razzista, cioè la decisione di far cantare nell'Aida alcune soprano bianche con il volto dipinto di nero, come previsto dall'allestimento firmato da Franco Zeffirelli. È una pratica fuorviante basata su tradizioni teatrali arcaiche, ha scritto la soprano su Facebook annunciando la sua defezione. Poi la replica della Fondazione Arena, che ricordava come la produzione dell'Aida non fosse recente. L'accordo con Angel Blue risale a quasi un anno fa. La prima di Aida ha avuto luogo il 18 giugno e quindi le caratteristiche di questa produzione erano ben note quando Angel Blue si è impegnata a cantare nell'Arena. Non abbiamo motivo né la volontà di offendere la sensibilità di qualcuno. Sul punto è tornata anche la consigliera del Movimento 5 Stelle Erika Baldin, che ha ricordato che la Regione del Veneto è socia della Fondazione Arena di Verona e nel 2021 ha contribuito con 750.000 euro al bilancio dell'ente. Per questo Baldin sollecita l'intervento di Zaia depositando un'interrogazione in Consiglio regionale chiedendogli se intende intervenire con quale azioni in relazione al caso del blackface all'Arena di Verona, una pratica di trucco teatrale nata negli Stati Uniti, dove però è stata in seguito abbandonata perché considerata razzista. Le ultime notizie flash: la crisi di governo vista dal Veneto. Il centrodestra in sintesi è spaccato a Vicenza, dove il primo cittadino Francesco Rucco si è trovato costretto a replicare al coordinatore di Fratelli d'Italia. Dice: rispetto ai partiti ma io devo fare scelte responsabili.
Cosa ha fatto Francesco Rucco, sindaco di centrodestra del comune di Vicenza? Ha sottoscritto la lettera dei 1300 sindaci italiani a sostegno di Draghi, che chiedono la continuità, insomma, nell'azione di governo. 50 sindaci nel Vicentino hanno firmato per Draghi, tra questi Francesco Rucco, appunto, con le polemiche però di una parte almeno della sua maggioranza, ovvero Fratelli d'Italia, che lo ha attaccato per questo. Fratelli d'Italia naturalmente, che è contrario, è all'opposizione del governo Draghi e chiede in questo momento le elezioni. Rucco dice: la posizione di Fratelli d'Italia è coerente, vogliono governare il paese, non saranno 6 mesi in più o in meno però a cambiare le sorti delle urne. Dalla parte opposta il sindaco di Treviso, Mario Conte, presidente dell'ANCI del Veneto, spiega perché non ha sottoscritto la lettera di appoggio a Draghi. Non ho firmato quella lettera, serve stabilità, non gli appelli. Insomma, una dichiarazione un po' contraddittoria. No all'appello per Draghi, ma comunque stabilità di governo, quindi di no a elezioni anticipate, anche se quella sarebbe la linea ufficiale della Lega. Ma ci sono altri leghisti che si sfilano, sostanzialmente tutto il pezzo che fa riferimento al presidente della giunta regionale del Veneto Luca Zaia. Ad esempio l'assessore Marcato dice: da leghista sì al voto, da assessore no per l'economia. E quindi tutto questo lo leggevamo sul giornale di Vicenza di oggi, ma anche il Corriere del Veneto apre con questa notizia: il Draghi bis dilania il carroccio, il sì dei regionali, quindi dei consiglieri, degli assessori regionali fedelissimi di Luca Zaia, che vorrebbero appunto il governo bis di Draghi. I dubbi invece dei leghisti a Roma. Fontana chiede basta teatrini, gli italiani scelgano un nuovo Parlamento. Contrari invece gli amministratori locali della Lega, che dicono votare ora è da pazzi. Il Corriere del Veneto ricorda come gli assessori di Fratelli d'Italia si siano dissociati, oltre che da Rucco, sindaco di Vicenza, anche da Luigi Brugnaro, sindaco di Venezia. Pure lui ha sottoscritto l'appello nazionale per chiedere al Premier di continuare l'azione di governo, eppure lui è criticato dai suoi assessori di Fratelli d'Italia, che invece spingono per andare alle urne. Insomma, la crisi di governo in Veneto vede almeno il centrodestra, ma anche su un piano nazionale, nel caos, diviso tra chi è per il Draghi bis e chi invece è per andare subito alle urne. Vedremo come proseguirà questa vicenda. Nel frattempo, l'ultima notizia di oggi è una flash dalla Marca trevigiana, da Treviso. La battaglia del Prosecco, i consorzi sono in guerra, stracciata la bozza di accordo messa a punto dal Ministero, leggiamo sul Corriere del Veneto. Salta il vertice tra i presidenti della DOC e delle due DOCG sull'uso di nomi e marchi. Leggiamo la scheda del Corriere del Veneto. C'era Giuseppe D'Ambrosio, direttore generale del Ministero dell'Agricoltura, sollecitato dai consorzi, ha scritto una bozza di accordo tra DOC e DOCG. Perché serve un accordo? I 3 consorzi di tutela del Prosecco, DOCG Conegliano, Valdobbiadene, DOCG Asolo e DOC, da tempo si fronteggiano in un business da 4 miliardi di euro. La DOC, che si estende su tutte le province venete tranne Verona e Rovigo e anche in Friuli, produce 627 milioni di bottiglie. Le due DOCG in collina arrivano invece a 120 milioni. C'è uno scontro, insomma una polemica che prosegue tra la DOC e le DOCG. Schiacciate dai numeri della DOC di pianura, le due CG di collina resistono sul mercato, sostenendo che il loro prodotto è superiore per qualità. Di qui la lite e ormai la guerra, nel senso che addirittura è stata stracciata la bozza d'accordo messa a punto dal Ministero. Vedremo come proseguirà questa vicenda. Nel frattempo, per oggi è davvero tutto. Grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. Io sono Jack Calcetto. A tutte e tutti voi una buona giornata.